Il verbo ascoltare E che mi piace ascoltare il muore del mare Onde è quiete E che il nostro trasparenza mi renderà odio lo sguardo Quando il sole si sviluppa solo un sonno e illumina l'alba Nel silenzio della notte quando un drappo di stelle parla al mio cuore Mi piace ascoltare l'orizzonte che mi parla di infinito Mi piace ascoltare l'autunno, la pace abbattente sulla strada che si confonde con le mie lacrime E l'inverno è stretta avanti al fuoco sorpettante di un camino E sentire il muore della neve che cade Mi piace avere ogni istante, ogni istante vivere per ascoltare il tuo cuore Mi piace ascoltare quando le mie emozioni ti trasformano in sentimenti Sono fogli bianco e diventano pura poesia Per te Grazie amore Grazie a tutti Grazie a tutti